Diamo la parola per un saluto brevissimo al consigliere Rocco Pascucci. Grazie e buongiorno a tutti. È un impegno troppo gravoso, io pensavo di rappresentare il Lazio veramente, ma rappresentare gli uomini delle istituzioni nazionali mi sembra un po' esagerato, anche perché io sono convinto, lo dico al nostro leader nazionale, a Raffaele, il Lazio non può essere, come dire, la frontiera dell'MPA. Il Lazio deve essere il varco dell'MPA verso altre aree in cui si riconoscono in un momento di grande modernità che le nostre istituzioni hanno l'esigenza e hanno avuto anche un input forte, mai come in questa tornata elettorale, che c'è bisogno di un grande cambiamento. Lo dico con grande franchezza, io tornerò dalla Sicilia probabilmente con una bronchite che mi sono procurato tra ieri e stamattina, ma tornerò rinfrancato perché c'è una grande speranza che io ho ascoltato in questi 2 giorni, specialmente nella giornata di ieri, che viene da questi ragazzi che si sono alternati con grande padronanza da questo microfono e hanno dato a tutti noi un segnale ben preciso. Sono ragazzi questi, coetanei dei miei 4 figli più grandi, che ci hanno parlato non con il cuore, ma con le esigenze che oggi questi ragazzi hanno, e questi ragazzi sono coloro che hanno spinto alla vittoria De Magistris a Napoli e Pisapia a Milano, perché io sono convinto che la vittoria di De Magistris e Pisapia non è stata una vittoria di protesta, è stata una vittoria di tutta una parte della politica, della nostra società, che si era un po' stancato e allontanato dalla politica, dai politici veramente, e sono tornati a fare politica perché oggi c'è una grande convinzione nel nostro Paese che noi possiamo e dobbiamo uscire dalla situazione attuale tornando alla politica. Sta all'MPA, che è una delle forze nuove vere della nostra realtà nazionale, non siciliana. Come sempre dalla Sicilia parte un segnale forte, culturale, dei movimenti che si muovono e che tendono di percorrere i bisogni della gente, portando delle grandi novità. L'MPA è questo, per questo io dico che l'MPA non si fermerà nel Lazio, dove io come capogruppo alla Regione rappresento, ma potrà arrivare ben oltre i nostri confini laziali e arrivare anche a sfidare la Lega al nord, perché il vero dramma del nostro Paese è che oggi noi abbiamo un quadro nazionale che è rappresentato da un PDL che ormai rappresenta la decadenza di una cultura politica che non ha più forza per essere rappresentata, e sicuramente non potrà essere rappresentato un quadro politico di livello nazionale in cui si possono riconoscere i ragazzi che parlavano ieri in un quadro che è fatto dalla Lega, dalla PDL attuale, ma soprattutto anche da una destra come quella di Storace, che io ce l'ho in Consiglio regionale come collega, che veramente rappresenta con pochi meriti la destra che in questo Paese, quella sua sì, la rappresenta benissimo, ma quella destra liberale e non nella degenerazione che è la sua destra, che è una metastasi della destra liberale, che non può essere questo il quadro politico. Allora su questo noi bisogna che lavoriamo, facendo del nostro movimento una grande forza, e il nostro movimento deve avere la capacità di ragionare con altri partiti in movimento, che non deve essere un quadro chiuso, quello del terzo polo, ma deve essere un quadro su cui si costruisce un'alternativa a un bipolarismo che non è stato in grado, non sarà in grado, non avrà la capacità di poter rappresentare le novità della politica che emergono, e su questo noi dobbiamo lavorare, e su questo c'è il mio impegno, caro Raffaele, a fare in modo che il Lazio non sia una meteora, non sia il punto d'arrivo,
ma è un punto di partenza per fare ancora più forte questo movimento. Grazie, Grazie, e grazie arrivederci a tante. tutti.